E mo facciamo la mia esperienza con le coltivazioni, diciamo, in elettrocultura con l'uso di acqua, di irrigazione. Queste, diciamo, sono i vari campi di patate che negli ultimi, questa dove c'è mio figlio è del 2019, questa qua è del 2020, ci sono state, diciamo, buona pezzatura, come dicevo bene, una buona conservabilità. Questa invece è la terza e l'ultima coltivazione, quella di quest'anno, dove quest'anno abbiamo cominciato a usare, diciamo, le frequenze anche sull'irrigazione. Questa qua, a confronto di campi vicini che sono stati fatti con agricoltura intensiva, siamo riusciti a fare 50 quintali in più, cioè mentre gli altri riuscivano a fare una media di 300 quintali a ettaro, noi in questo campo qua siamo riusciti a farne 3,50 ed avere meno guasto a confronto agli altri, cioè c'è stato meno attacco di ferretti. Poi si vede proprio nel video questa presenza di fotoni. Questa fotografia è stata fatta senza uso di filtri fotonici, cioè si vedeva al naturale la presenza di fotoni durante il getto dell'acqua, che è una cosa pure che mi ha stupito pure a me stesso vedere una situazione così, una situazione particolare, diciamo. Che altro anche dei sapori, cosa dicono i clienti voi che li consumate? Perché una delle cose che abbiamo notato è proprio sui sapori, i sapori sono molto più intensi, cioè la Sì, qualità proprio. sì, la qualità è superiore, questo non bisogna fare pure un'analisi, qualche volta io ancora non l'ho fatta sulla presenza di sali minerali presenti, perché secondo me è cambiata, perché si nota quando tu li fai bollire, l'acqua di bollitura resta bianca, c'è un'abbondanza di amido e non so, si vede che è una patata molto più ricca, ma pure nel consumarle si riempiono prima. La qualità, i sapori, l'energia che ha, l'energia vitale è nettamente superiore. Già avevamo visto, per esempio, nelle barbabietole era aumentato il grado Brix, non c'erano micotossine. Poi abbiamo visto anche sui cereali, quindi sulle patate, sinceramente, non mi sorprende. Io poi è da una vita che faccio le mie patate, anche oggi ne ho seminate, quindi si sentono dei sapori completamente diversi. E come dicevi tu, la conservabilità sono molto più compatte, quindi più facile anche commercializzare. Sì, poi diventa pure più vivace il seme che germoglia prima, è più resistente alle gelature, c'è una differenza ad occhio nudo, si vede, c'è Anche sulla uno che fioritura, anche sulla sì, sì, fioritura. anche sulla fioritura, sì. E poi qua si vede del mais, poi diciamo si sa la radice del mais che di solito non raggiunge nemmeno i 10 centimetri a fine ciclo, e in questo caso si vede tranquillamente una radice oltre i 20 centimetri Una pianta piccolina poi. di una pianta piccolina che non E nemmeno. crescere ancora, caspita, no, no, e lì a parte il livello del suolo probabilmente che hai, ma anche le piante sono forti, sono più Eh sì. combattive, più rustiche. Guardate, io ho rigenerato un pezzo di terreno qua a Soveria l'anno scorso. Quest'anno c'è già la simbiosi tra le piante e i funghi, che di solito non si raggiunge subito. Cioè è un suolo rigenerato in un anno, che è una cosa, se glielo vai a dire a un permacultore ti prende a schiaffi, diciamo, perché ci vogliono almeno quei 3-4 anni, anche 5, in base alla cosa. Con l'uso dell'elettrocultura si possono fare diciamo, si Accelerazione. aumenta, sì, rigenerazione abbastanza veloce. In 1 o 2 anni massimo un terreno lo riprendi in maniera totale. Da quanto sto vedendo si vede proprio, si rigenera facilmente. Quindi per non farti mancare niente, Sì. fave e canapa. Sì, vabbè, non ho messo proprio tutto, tipo pure sulle castagne c'erano buoni risultati, ma poi per non allungare troppo il live non ho messo pure la parte castanicola e noci. Allora, queste sono delle fave piantate l'anno scorso in un campo a Sersale. Ho fatto un corso, diciamo, di elettrocultura alle prime armi, però il signore usava già una grande quantità di stallatico di cavallo, che in più li abbiamo, diciamo, eccitati con della geoterapia, in questo caso del basalto caricato sotto piramide, e i semi sono stati caricati sotto piramide. Poi ha fatto pure dei trattamenti con questi microrganismi. Il risultato è stato questo qua, che è stato sbalorditivo. Ci sono fave da 2 metri,
metri, il raccolto a detta sua è quadruplicato da quanto raccoglieva normalmente. Perché anche da un solo seme, invece di uscire una sola pianta, ne sono uscite due, tre, e in più in altezza ha raddoppiato l'altezza. Sì, C'è stata proprio. pensa anche alla biomassa che hai a disposizione dopo, quindi poi tutto Sì. quello c'è tantissimo azoto, sono piante incredibili, 2 metri di fava, io ho visto solo i tuoi filmati, le tue fotografie che mi mandavi, dal vivo non l'ho mai vista una fava di 2 metri. E quest'anno, secondo me, con questo seme qua, l'ho già ripiantate qua a Soveria, che più o meno è la stessa altezza, sono intorno agli 800 metri. Dovremmo superare tranquillamente i 2 metri, perché già oggi che le ho misurate sono 1 metro. Ho visto il E- video in confronto col tuo vicino di fianco e le sì. tue, no, Ma dighe, classe. là eravamo a 60 centimetri. Oggi, col fatto che ci sono state pure le tempeste solari, siamo a 1 metro, Ecco, cioè in pochi bravo. giorni. In Anche i pochi prossimi giorni. giorni ne avremo un bel po'. E per questo loro tirano alla grande. Beneficiano, beneficiano. Beneficiano davvero, sì. Poi qua c'è, diciamo, la mia esperienza sulla canapa, dove ho usato pure qua al centro, diciamo, di questo campo c'era una piramide messa in un punto particolare. Qua era nel 2020 e si vede, diciamo, un buon raccolto bello abbondante. Abbiamo raggiunto, diciamo, la media tra i 500 e i 600 grammi ogni pianta. E fate il conto che, siccome sono in sila, le piante vengono messe nel mese di giugno e già ad ottobre vengono tirate, cioè hanno un ciclo abbastanza breve per essere una pianta di canapa. Se si mette giù si possono mettere pure a maggio, già si recuperano 30 giorni in più di vegetazione. Sono, diciamo, delle piante abbastanza massicce. Sì, anche lì a biomassa, oltre a tutti i parametri che sono interessanti per l'uso farmaceutico curativo, è molto Qua più. sia come produzione che il CBD era arrivato al 17%, che di solito in altri campi con questa genetica, anche in Sila stessa, avevano intorno al 13-13,5. Questo era arrivato al 17% di CBD, un buon risultato, circa il 15-20% in più. Nel 2020 non sapevo tutto quello che so adesso. Ma che utilizzo veniva fatto di questa canapa qua? Questa veniva data a una cooperativa di San Giovanni, una parte veniva venduta a fiore e un'altra parte veniva fatto proprio dell'olio di CBD da vendere. E tutta la parte invece di biomassa? No, la biomassa veniva trinciata qua nel campo, perché io, usando questa tecnica no dig, mi serve questo, diciamo, questa massa. Sì, sì, Più massa no, perché in poche parole questo bokashi viene messo solo una volta sola, poi devi dare solo, diciamo, sostanza organica da poter lavorare. il segreto infatti è per avere un suolo autorigenerante, di avere i microrganismi, la materia organica che è il loro cibo e la geoterapia. Quando combini queste ricette nella maniera migliore, poi il tuo terreno diventa autorigenerante e per quello che non fertilizziamo mai più. Il trucco alla fine è mettere 2 volte all'anno della biomassa, poi in base pure a quello che fai, tipo se le fave da 2 metri lo eviti, diciamo, d'inverno e lo metti poi in primavera.